ho capito che ce l'hai con me Enrico io non c'entro a niente con la decisione di Sardi mi devi credere è stato lui il biglianco licenziarti così Davide Sardi non sai quanto mi piacerebbe dirgli che è solo uno stronzo sai che stanotte ho sognato Sardi lui mi sorrideva e io gli davo una capocciata e quanto se la tira bello è bello ma secondo me si è rifatto il naso ti ho mai raccontato di quella volta che io ho vomitato addosso adesso che ci penso mi dà una soddisfazione